PEGI 18 Costretto a contemplare il dolore, trattato come una bestia. Nato senza futuro, me ne sono creato uno. E sapevo che il sangue non prezzo da pagare. Non ti sono mai voltato indietro, non ho mai voluto, non ho mai dovuto, fino a ora. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info